grazie un benvenuto agli amici miei e colleghi vi ringrazio per aver partecipato alla mia festa e di nuovo grazie siamo in ora raffaele auguri ti voglio bene raffaele auguri ancora per cento anni raffaele auguri ancora per cento anni ma possiamo partire quando vogliamo vai allora siamo in ora raffaele tanti auguri auguri e per cento anni tanti auguri raffaele io ti conosco da 25 anni e vorrei da farti tanti auguri per altri cento anni che sta insieme a mia figlia e le mie nipoti nipoti tanti auguri ciao vai auguri raffaele auguri raffaele araba parla vai auguri di raffaele non le bacine siamo in ora bene bene ci piace questa iniziativa ci piace questa iniziativa raffaele abbiamo due parole auguri a parte gli auguri è vero che ci conosciamo da da tanti anni ti auguro il meglio che tu possa desiderare benvenuto nel mondo dei 50 anni l'importante è che oramai tutti e quattro qui ci siamo da un bel po' e voi e voi però il meglio che tu possa desiderare è quello che devi ancora realizzare noi ti auguriamo tanti auguri ad una bella persona ciao raffaele con la tua bella famiglia ciao caro c'è il presidente qua che vuole fare gli auguri al dottore raffaele è un momento emozionante per me soprattutto per te stiamo un giorno nei ritorni io ci sto già da parecchio tu sai il nostro rapporto di amicizia è da un quarto di secolo e ti posso garantire serenamente con tutta sincerità che non cambia mai per me e anzi la stima e il rispetto è qualcosa di eccezionale a quanto mi riguarda gli auguri un bacione e un abbraccio dottore ho detto tutta cosa vera non posso parlare più ma hai fatto prima di tacciagna ancora auguri tanti auguri se le aveva venuto gliel'hai fatto bene col cuore sicuramente gliel'hai detto col cuore allora non va a parlare? eh non so scusami dobbiamo guardare la telecamera oppure no? vai no stai qua stai qua stai qua no la prima è il dottore vai caro raffaele augurissimi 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 come vedi io sto con due buoni amici per augurarti i come quant'anni? i tuoi come anni? i tuoi come anni? che conoscevo uno a 25 anni era una mezza persona tu sei una persona sana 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 di nuovo tanti auguri e mi raccomando fanno poche diete che hai fatto questa panza che fai schifo auguri a tre fratelli ciao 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 Raffaele ciao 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 Raffaele Raffaele siamo felicissimi di essere qui a festeggiarti è una grande e bella festa e 50 anni è l'alba di una nuova rinnovata vita che verrà tanti auguri anche da parte mia auguri Raffaele ciao ciao Raffaele auguri molto buono Raffaele i miei più sentiti auguri sono un ragazzo eccellente e sto qua con tutto il mio cuore ti voglio bene un abbraccio che mi fai a parlare intanto? non so Raffaele tanti auguri ti rinnovo di nuovo gli auguri questo un annissimo un annissimo un annissimo 50 anni che hai fatto un annissimo Raffaele altri 50 così come sei oggi belle e tutte pieni di gioia auguri di nuovo ciao auguri grazie raffaele comunque guarda gli auguri e il compariello sei una persona speciale tantissimi auguri lo spritz è per te tanti auguri altri 50 di questi giorni ti vogliamo bene mi raccomando ciao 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 Raffaele tanti auguri auguri di cuore rimani sempre giovane dentro dentro di questi giorni ti vogliamo bene un auguri anche alla moglie ovviamente ragazzi alla famiglia stupenda famiglia sì complimenti Carla prossimo lavoro wedding caputo vieni c'è caputo c'è caputo Raffaele adesso due parole per il nostro già glielo ho detto prima siamo qua con tutto il cuore con tutto con tutto la sedata è bellissima sono contento di stare qui auguri auguri bravo bravo mi raccomando votate Simone oh questo cuore che stiamo avvenendo questo cuore ma che stiamo avvenendo questo cuore bravo improvvisiare il cuore raffaele raffaele mi raccomando la signora ciao chi è sto qua raffaele auguri non devi passare per raffaele però dobbiamo guardare la telecamera oppure no raffaele sto con il cravattino piace il cravattino come pregato lo benedetto io la signora raffaele come stanno continuando dici che stasera pensa la signora signora raffaele tanti auguri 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 raffaele ma stasera raffaele che è il shi raffaele perdonati perchè non sanno quello che fanno perchè non sanno quello che dicono non sanno quello che dicono non sanno quello che dicono raffaele speriamo farò raffaele tanti auguri raffaele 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 Raffaeh, ti ricordi i ribelli di Ebeda? E... Gino! Ragazzi, l'ho venuto, l'ho venuto, l'ho venuto, l'ho venuto, l'ho venuto! Ragazzi, ma siamo venuto! Raffaeh! Giuseppiii! Giuseppiii! Guarda, guarda, non ce l'ha detto, non ce l'ha detto! Non ce l'ha detto! Giuseppiii! Ho pianguto! Ho pianguto! Auguriamo a Raffaele cento di questi giorni! Raffaeh! Amico! Ho maleudito! Raffaeh! Raffaeh! Ha spaccamela! Raffaeh! La caccavela ha pianguto! Grande Raffaeh! Hai fatto una cosa meravigliosa Raffaeh! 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 Hai segnato la storia! 43 anni che ci conosciamo, eccoci qua! Siamo sempre il senso! Siamo di esserci ancora per altri 50! Bravo! Tu mi ricordi che c'è che c'è? Eeeh! La caserta... E' un'opatapato! E' un'opatapato! E' un'opatapato! E' un'opatapato! E' un'opatapato! E' un'opatapato! Ho pianguto! Ho pianguto! Ho pianguto! Ho pianguto! Raffaeh! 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 Ci vuoi Germany Vodazzà? Raffaeh! Raffaeh ci vuoi sempre bene? Siiii! Eeee! Raffaeh! Dopo tanti anni... eccoci qua! E nunziatiii! Anche auguri Buon cinquantissimo Auguri Tanti auguri a Raffaele Raffaele auguri Per cento anni Fici maschi Raffaele l'unica cosa ha fatto Farnivo vino bianco Raffaele finito il vino bianco Per cento anni Complimenti grande festa Raffaele sei magico Alla salute Raffaele Tanti auguri da noi Zii, fortuna e giglie Grazie dell'invito Che ci hai dato La possibilità di stare insieme A tutti voi Grazie, ciao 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 Raffaele, augurissimi La festa è bellissima Auguri zio Ti vogliamo bene Ciao, auguri Dottore Auguri Raffaele, ti vogliamo bene Sei un grande Altricendo di questo giorno Ti vogliamo bene Auguri Raffaele Chi sei tu? E' un'escema? Auguri Raffaele Se non sembra il nostro amico del cuore Benissimo? Bella festa, ciao Buonasera a tutti Sono qui con Rosaria Il compleanno di Raffaele Stasera come ospite E non come professionista Auguri Raffaele Senti, io già ti ho fatti auguri prima E la mia frase così Personale Personale Sono venuto insieme a Gaetano e a Gennaro Che ritengo Che siamo gli amici storici Non quelli temporali Non quelli temporali Non quelli temporali Diciamo quelli del momento Di infizio Ti vogliamo bene Tanti auguri Tanti auguri a Geraffaele L'assaggio Raffaele Auguri Raffaele è un numero uno Augurissimi Raffaele Raffaele auguri Augurissimi Allora ringraziamo a tutti Che hanno partecipato stasera E che è riuscito a una bella festa Grazie sempre a tutti i miei amici Ho voluto questa mia festa Con i miei amici Dalla prima infanzia All'ultimo mio amico Che ho conquistato Grazie Di vero cuore Vi voglio bene